Oggi non siamo i centri sociali, io che ho fatto campagna elettorale alle regionali e al comune di Settimo Svegliati se è una leader o se è messa lì per caso, usa le palle visto che sei l'unica donna che diceva che c'aveva i coglioni Ok, i tuoi senatori hanno votato sì al Green Pass e stai facendo campagna elettorale contro il Green Pass Speculando e strumentalizzando tutte quelle persone che sono in difficoltà Assassina! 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 Bastardi! Non ce l'hanno accattato in un modo e fatta in un altro! Assassina! D'accordato! No Green Pass! No Green Pass! No Green Pass! No Green Pass!! Non so, non so, non so, non so, non so.